Amiche con improvviso attacco di chiacchiera Spiedino classico da improvvisata alla Katia E birra Moretti la rossa naturalmente Vicini innamorati della tua cucina Cotechino di Enzo con lenticchie dei vicini E birra Moretti doppio malto naturalmente Cinema all'aperto allagato A modo mio in crosta E birra Moretti naturalmente Autoinvito senza preavviso Cartoccio senza eccessi alla Michele E birra Moretti doppio malto naturalmente Vicine carine e frigo quasi vuoto Pollo senza fronzoli alla Dario E birra Moretti la rossa naturalmente Fittofonata imprevista di parenti Gelatina di Antonia col guizzo giusto E birra Moretti baffo d'oro naturalmente Serata lenta a decollare Maialino veloce veloce all'alino E birra Moretti baffo d'oro naturalmente Sfida incrociata sulla tua console Rollata dei quattro amici ai sapori essenziali E birra Moretti naturalmente Amici con la voglia di cenare fuori casa Cannelloni fatti in casa di Rossella E birra Moretti naturalmente Altyazı M.K. Altyazı M.K. Altyazı M.K.